È Cuneo ad avere ragione al tie-break dopo una maratona infinita di oltre 2 ore. Dopo un match molto equilibrato, la formazione piemontese domina il set conclusivo, continuando la sua striscia positiva. Coach Pistola conferma la formazione vittoriosa con Chieri nello scorso match, mentre coach Mazzola, orfano di Veglia, Berti ed Angelina, fa esordire Saskia Hippe nell'inedito ruolo di centrale. Primo set, l'equilibrio viene spezzato da Brescia nella seconda metà del parziale ed è proprio Saskia Hippe a chiudere la contesa 25-17. Il secondo set ha visto la reazione di Cuneo che grazie anche all'inserimento di Turco per signorire impatta chiudendo 25-20. Brescia risponde colpo su colpo e dopo un terzo parziale molto lottato si porta avanti 2-1. Nel quarto set è sempre la formazione di casa a fare la voce grossa sino al 16-13. Poi subisce il ritorno di Cuneo, trascinata dal servizio di Ungureanu, che anche nel tie break si è dimostrato decisivo. MVP è Caterina Zaccheiu con 16 punti ed il 66% in attacco. Per Brescia non sono invece bastati i 25 di Anna Nicoletti e di 15 dell'esordiente Saskia Hippe. Venivamo dal 3-2 con Chieri e era stata una partita tirata e lo è stato anche oggi. Oggi sicuramente è stato difficile perché non riuscivamo a esprimerci al meglio, abbiamo faticato tanto, però penso che siamo state brave a rimanere lì di testa, a lottare su tutti i palloni e a rimanere in partita e poi a spingere nei momenti importanti per recuperare il quarto set che eravamo sotto di qualche punto e poi il quinto è andato bene.